L'unica persona, quella è la realtà dell'arancione Però a quegli un'altra, sempre a caccia dell'esterno Io dirò, non è una cosa semplice E così è sempre qua, ma lasciami il programma Non prendetevi all'esterno, poco quanto pianto Più che no, non c'è paura, ma c'è politica e cultura Sono solo campore, non prendetevi all'esterno Sono solo, sono solo, sono solo campore Fermi gli occhi a gogo, restate a tema Buon appetito ragazzi Abbiamo degli occhi a gogo adesso, stiamo a tema Adesso mangiamo Sì ma guarda qua Dopo facciamo la modalità self service per i messaggi Perché qui abbiamo 40 messaggi E il postino non ce l'ha fatto Quindi dovete venire voi a prendervi Adesso vi do l'infarinata così Allora Abbiamo messaggi per la muta Ciao ragazzi di Gubbio Saluta agli amici di Gubbio Ciao agli amici di Gubbio Grazie Grazie Grazie